non sembra per nulla malvagio ehi fino a quando preso oh sei un nome bella questo radello ora c'è io vai fallo andare non stringere non stringere fallo stangare è un bellissimo alletterato è un gran bello alletterato d'Italia un gran bello alletterato di quelli saliozzi si è burcuriano nel girarsi un pesciolino questo è eh ho detto già cioè neanche il tempo di calare le altre canne mi dà lasciamo andare con la promessa di ritornare presto ciao questo è fatto ero lì ero lì ero ho avuto un'altra soffrizionata andiamo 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 bello e un altro bel bombolotto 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 di quelli che ci piace a noi controparente del team vero? si bel bombolottino eh guarda che scudo che cosa è si ora non io sono qui si che diamo questo gli diamo la vita vieni quando è giudato prendo due centimetri tenito via alzano alzano tutta l'olio bel pesce bel pesce bel pesciolino di nuovo questi non letterati tutti i toni alletterati un altro bel pesciolino è certo che si è piaciolino di nuovo il metodo un metodo una pastuttiere che è presa è presa sbaglio eccetto quindi tu lo tiravi qui doveva così? io ti sto spezzando un po' non è così un'entrata così vai e cresce e anche per oggi non ci possiamo vaventare è andato mamma mia lo gran serra non ci possiamo vaventare